Ti amo tanto, hai lo più? Anch'io Non vedo il valore di vederti, come sono rapetto Vorrei avere una proboscita per baciarti laterale di sguigio Senti, ma dove sei stato? Ti ho aspettato tutta la notte Non ti dico quello che è successo, le vago a una letto, col vescovo, poi ti racconterò Amore, comunque non ci sono più problemi perché sono qua, amore Io ho trovato anche il sistema, porto mia moglie a un comizio elettorale Ci metto una bomba sotto al parco scenico, scoppia la bomba, tutti vengono assolte e io ti sposo, amore Ah, come sono contento